La pazzia incontrollata in una mente sana. Pian piano precipito nel buio, solitaria come un leopardo che caccia, da sola nell'infinita savana. Così io, ragazza distinta, perdo il mio senno navigando nell'infinito della mia psiche. La mia pazzia nascosta tenuta al guinzaglio, guinzaglio corto e forte che non mi lascia scampo, mi domina e domina il mio cuore. Percorro disperatamente un tunnel buio, buio e senza fine, senza uscite. Pazzia malata, pazzia repressa, navigo nell'infinito mare della mia pazzia, appassisco davanti agli occhi di tutti e di nessuno, cado nel vuoto e nessuno se ne accorge. Sento il sole caldo sulla pelle, anche se delicato. Sento mille sguardi addosso, sono quelli dei mille fiori che mi circondano. Sento un vento fresco che mi solletica le guance, facendomele arrossire. Mi sdraio sul prato, che sembra infinito, ed esso mi sussurra una cantilena all'orecchio, dicendomi di rimanere lì per sempre. Mi sveglio ed è buio. È ancora notte, la notte di Natale. Accendo una candela, la osservo. Si scioglie la cera dolcemente, come neve a mezzogiorno. Musica è il suo nome. Amore è il suo messaggio. Nessuno è in grado di tradurla. Tutti la sanno parlare. Come un fiume trasporta l'anima. Come una nina nanna ciculla. Come un urlo silenzioso. Anima di ogni filosofia. Cuore di ogni essere umano. Anonimo è il suo volto. A noi tutti è nota la sua magia. Fa sorridere. All'improvviso ti invita a piangere. Trasporta le anime in un mondo sconosciuto. Rumorosa. Riempie i silenzi. È astratta. Ma la sostanza è concreta. Porta speranza. Paura. Coraggio. Spoglio il mondo sarebbe senza le note. Le note saltano sullo spartito, come un bambino felice che corre sulla neve. Quella semplice vista di bianchi monti che si stagliano nel cielo azzurro, le nuvole come pecore nel gregge, con i raggi del sole come dolce carezza dell'amato tanto atteso. La semplice gioia che all'improvviso ti coglie, alla vista che ti si presenta, ti allieva da tutti i tuoi tormenti, e balla, canta, corre, afferrandoti per le braccia, insieme a te. Si tinge di bianco il cielo, si tinge di bianco la strada. I bambini felici escono dalle case per giocare con la neve, che cade in abbondanza, candida e lieve. Mi incammino tra i sentieri della vallata. Il silenzio giace intorno a me. Odo solo i miei passi che affondano nella neve leggera, come le foglie cadono dagli alberi in autunno. Mi lascio trasportare dalla tranquilla solitudine che pian piano mi emargina dal mondo. Crediamo di conoscere tutto, ma poco e niente sappiamo. Tu che osservi da lassù il casino di quaggiù. Una piccola sfera incasinata tra problemi di cuore, di malattie e carestie. È come ardore il tuo rossore, quell'energia che divampa, a vantaggio o svantaggio delle persone. Solo un urlo liberatorio avrebbe potuto calmare un dolore profondo che infastidiva la mia anima. Il mio volto, impassibile, triste e affranto, le mie ultime deboli forze consumava e le mie lacrime asciugava. Pietrificato era il mio corpo e nella mia mente non sfilava nessun bel ricordo. I miei occhi parlavano al mio posto, sembravano due lastre di ghiaccio che stavano per sciogliersi. Un vuoto immenso provavo, ma all'improvviso qualcosa dentro di me si scatenò. Un fiume di lacrime inondò il mio viso. Vedo la neve cadere al suolo senza rialzarsi, il freddo oppressivo mi avvolge l'anima, l'anima che in quell'abbraccio di fuoco mi ha riempito, per poi avermi alle spalle colpito. L'erba coperta da numerosi veli bianchi, il mio corpo e la mia mente rattristiti dagli alberi vuoti e spenti, il mio corpo e la mia mente dalla solitudine invernale stanchi. Il vento deciso strappa i rami secchi dagli alberi, lasciandoli ancora più tristi, soli e fragili, ma la natura prevede il loro ritorno, più forti e agili. Sullo sfondo vette altissime delle montagne, piene di sentieri lunghi, difficili, tortuosi e ripidi. Bisogna attraversarli con forza, occorre essere impavidi, come la vita sanno essere stupendi e avidi. Vorrei essere libera, libera di sognare, libera di volare. Vorrei sentirmi leggera, leggera come l'aria. Invece sono rinchiusa, rinchiusa dai miei stessi principi, imprigionata dal mio superio. Le mie regole mi hanno tappato le ali. Sarò costretta a rimanere in gabbia. Ho giorni degli anni passati, quando correvo incontro agli amici. Giorni di abbracci e sorrisi, con lo sguardo ad un radioso futuro. In questo oscuro presente, presente di giorni monotoni e grigi,
sola, nel silenzio assordante, il ricordo mi resta soltanto degli antichi giorni felici. Ira, potente come Zeus, come un temporale urli e ti dimeni, scuoti gli animi, li trasformi in demoni, non sopporti ingiustizie, inganni, scherzi, ostacoli. Con la tua forza puoi fare solo danni, e per calmarti servono miracoli, ma è solo grazie a te se sono me. Ogni giorno mi manchi sempre di più, mi distrugge da te la lontananza, mi manca la tua sabbia bianca sotto i piedi, mi manca il tuo mare, mare come una distesa infinita di emozioni, trasparente, turchese, profondo. La brezza marina che accarezzava i visi, le lunghe passeggiate insieme, che suscitavano sempre splendidi sorrisi. I legami creati lì alla mente mi tornano, i parenti, gli amici, gli amori. I giorni passano, ma quelle splendide situazioni non si dimenticano, i giorni avanzano e la tua distanza mi fa sentire sempre più giù. Sono sempre più lontana, lontana dalla città che ho tanto amato e che ora ho abbandonato. Luci, colori, case, voci confuse si spengono all'improvviso, lasciando in me una ferita indelebile che mai si cancellerà. Una lacrima macchia la mia rosea guancia. Inaspettatamente un filo di vento sfiora la mia pelle e asciuga il mio pianto. Quel silenzioso e morbido rumore risveglia nel mio cuore una felicità dimenticata. Uno stato d'animo un po' affranto esprimo, ma allo stesso tempo mi riempio di gioia nel rivivere bei momenti passati. Penso al futuro che mi attende. Le notti estive sembrano non finire mai, ma solo mi avvio in cerca di felicità. La strada mi parla, l'ascolto. La luna è alta nel cielo, come il sole di giorno illumina la via. In lontananza la vedo, vedo le luci, immagino i rumori, rumori che insieme creano silenzio. Come il mare al tramonto, i grattacieli si mischiano al cielo. Come un quadro, osservo la città. Il cibo mi tormenta, le parole non bastano per descrivere quello che sento. Il dolore e le paranoie formano un allineamento. Il dolore non si può descrivere, ti travolge, ti fa smettere di vivere. Prende la tua mente e la confonde, si avventa su di te come sulla spiaggia le onde. Il cuore ghiaccio con mostri imprigionati, cerca di liberarsi mossa dopo mossa, fino a disintegrarsi in piccoli pezzi, pezzi che finiscono in una tenebra rossa. Pensieri e turbamenti che volano come la danza delle foglie, fermandosi in un angolo lontano per poter far germogliare la felicità nelle avversità. Sei la sostanza dei sentimenti che fai esplodere con fare vulcanico, riuscendo ad esprimerli con accenti e colmi e muti quel vuoto oceanico. Puoi descrivere secondo te ambienti, puoi esternare l'angosciante panico, sfoghi e calmi quelle passioni ardenti. Varia come un bel giardino botanico. Le delizie della vita tu lodi, l'amore elogi in raffinatezza, intrecci le parole come nodi, narri tutto con adeguatezza, per mezzo dei tuoi raffinati modi aggiungi alla nostra vita dolcezza. Con te voglio eliminare il dolore. Mille idee ed emozioni soffocate, imprigionate nel giovane cuore, vengono a galla qui dolci e bagnate. Con te posso viaggiare nel calore, spogliandomi da angosce sconosciute che mi rendono una donna migliore, assetata di canzoni rimate. Il canto crea l'anima sognata, con parole di speranza e conforto, tatuate sempre su carta velata. Tutto ciò è come arte spesso celata, ai più, a coloro che poi hanno torto. Tutto sento caro, o musa amata.